Il bar è inserisci, un po' più posto, dai. No. 22, Simon Finley. Allee! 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 L Oh when the Reds go marching in I wanna be in that moment Oh when the Reds go marching in Oh when the Reds go marching in Oh when the Reds go marching in I wanna be in that moment Oh when the Reds go marching in Let's go, Let's go, Let's go, Let's go Let's go Let's go, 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 Let's go Grazie per la visione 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 Grazie a tutti Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie a tutti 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 Grazie a tutti